Ed eccoci qua, appassionati di vecchi trattori. Qua siamo in piena campagna, si possono già intravedere le ciliegie, ma siamo già a metà maggio, è già scoppiato il gran caldo e niente, appassionati di vecchi trattori. Qua il Marvin vi mostra una bella chicca, un bel John Deere, uno dei trattori preferiti del Marvin, anche perché il colore giallo-verde richiama molto. Eccolo qua, John Deere. Ragazzi, guardate qua, un bel John Deere, spettacolo. La gente vuole anche i trattori e portiamo a casa anche i trattori. Quello che il convento passa, insomma, è qua. Vedo anche piccoli accessori qua in zona. Eccolo qua, John Deere 2120, appassionati di vecchi trattori qua. Non viene in mente Manuel Machiavelli. Per il buon Manuel non ve lo posso fare mettere in moto, ci siamo già fumicati con l'OMT Franzosi, che veramente abbiamo fatto il gran bel botto. Siamo qua nella zona dell'OMT Franzosi e niente. E qua c'è sotto qualche cingolo, qualcosa? No, è una facciatrice a dischi. Una facciatrice, eccolo qua, insomma, una ragazze. Per cui questo John Deere produce ancora, va avanti, lavora, operativo, per fortuna. Eccolo qua. Cari amici appassionati di vecchi trattori, perché insomma se venite in Trentino vedete trattori di plastica grossi, però guardate qua, abbiamo qua la fortuna di vedere questo John Deere qua. Guardate poi l'ambientazione sotto un ciliegio, cioè guardate, è spettacolo. Guardate qua che immagini davvero mozzafiato dal documentario, guardate ragazzi, il Marvin ha fatto un buon lavoro, oh no? Guardate, spettacolo, non dico che sono Piero Angela, però insomma il documentario l'ho portato a casa. E niente, dai, salutiamo tutti qua, salutiamo anche il buon Same Storici, appassionato di trattori. Insomma, eccolo qua, lui è un appassionato di Same, però insomma anche un John Deere non si disprezza mai. Cosa dici, Marco? Buono, ragazzi, qua il Marvin vi saluta, ciao a tutti. È stata una giornata veramente intensa e ricca di bottino. Ciao a tutti.